Celestere! La cucina! Tieni duro, figlio! Picchia solo! Ma via! Ma via! Era dappertutto! Ecco l'imbecille! No! Dunque, parla, che cos'è tutto questo baccano? La cucina è sotto una maledizione! Eh? È stregata! No, scommetto che è stato quel vecchio caprone di Martino. Vieni, figliolo, lo sapevo che ci avrebbe messo nei guai. Troppo farbacco, magia nera della peggiore specie! Vieni, Caio, all'attacco! Dai! Che il cielo ti protegga! Ma che succede qui? Perdindirindina! Alla caccia! Ti sei qui, vecchio caprone, eh? Che ti è saltato in mente di seminare le tue stregonerie in tutto il castello, eh? Dammi una mano, ragazzo. Ebbene, che hai da dire a tua discolpa? Lavare i piatti e pulire i pavimenti tu lo chiami stregoneria? Sono io che decido quello che è giusto o sbagliato. E poi, questo è il lavoro di Semola, uno dei suoi doveri. Ascolta, ragazzo, se vuoi fare quel viaggio a Londra è meglio che righi diritto. Vecchio caprone! Se ti ripesco di nuovo nella mia cucina, io ti... Signora, non ci conti! Oddio! È sparito! Bene, per Giove! Dobbiamo cacciare quel vecchiaccio dal castello! Oh, no, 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 Caio, no! Potrebbe scagliare un malefizio su tutti noi e tramutarci in sasso! Shh, no, non si sa mai cosa può fare quel vecchio demonio! Non è un vecchio demonio, è buono. E anche la sua magia è buona. Se solo lo lasciaste in pace. Ah sì? Ebbene, avrai altre tre note cattive. Gonfiali l'orecchio, papà. Perché non capite certe cose non significa che siano sbagliate. Altre 10 note cattive. Fate voi tutte le leggi e nessuno può dire nulla. Hai detto anche troppo. Con la tua impertinenza ti sei rovinato. Caio, d'ora in poi il tuo scudiero sarà Polidoro. Hai sentito? Semola, Polidoro gli farà da scudiere. Sì, signore. Così imparerai a ribellarti, piccolo moccioso.